Per questo stiamo chiedendo anche alle questure d'Italia di non complicare la vita degli immigrati. Una dichiarazione di ospitalità fatta dal commissariato, quella dichiarazione di ospitalità è valida. Buonasera, buonasera amici di Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo, cari amici. Siamo qua per parlare perché tanti dei nostri amici stanno trovando delle difficoltà per quello che riguarda la dichiarazione di ospitalità. Per questo vogliamo parlare della dichiarazione di ospitalità. Che cosa è la dichiarazione di ospitalità? Allora, la dichiarazione di ospitalità è un adempimento riservato ai privati per fornire l'alloggio ai cittadini stranieri, e questa è la definizione di dichiarazione di ospitalità. Allora, chi può fare la dichiarazione di ospitalità? Allora, quelli che possono fare la dichiarazione di ospitalità sono i cittadini italiani. Anche i cittadini stranieri hanno il potere di fare la dichiarazione di ospitalità, di ospitare un altro cittadino a casa loro. Amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo. Allora, la dichiarazione di ospitalità è disciplinata dalla legge, dall'articolo numero 7 del decreto legislativo numero 286 del 1998, nel testo unico, la parte che riguarda l'immigrazione, è lì che è regolata questa dichiarazione di ospitalità. Abbiamo detto che no, i cittadini italiani possono fare la dichiarazione di ospitalità, i cittadini anche stranieri possono fare anche la dichiarazione di ospitalità. A che cosa serve la dichiarazione di ospitalità, cari amici? La dichiarazione di ospitalità serve per dichiarare il domicilio di un cittadino straniero. Anche gli esercizi commerciali come gli hotel hanno anche il potere di fare la dichiarazione di ospitalità. Suppongo che una turista che viene da un paese lontano affitta una casa in albergo. Allora, quando arriva, il gestore dell'albergo chiede i documenti di riconoscimento e va dalla polizia locale o dalla questura o dal commissariato a dichiarare che sta ospitando un cittadino straniero, perché la legge dice che no, non si può ospitare un cittadino straniero senza fare informare alle autorità di pubblica sicurezza. Per questo motivo si fa la dichiarazione di ospitalità. Anche questa dichiarazione di ospitalità serve anche per tanti ragazzi stranieri per presentarsi in questura. Al posto della residenza possono anche dimostrare il loro domicilio a partire dalla dichiarazione di ospitalità. Amici, quelli che hanno i permessi di soggiorno di richiesta di asilo, quelli che hanno i permessi di soggiorno, asilo politico, quelli che hanno i permessi di soggiorno sussidiaria, anche tutti gli altri, anche per venire qua in Italia la prima volta per fare il permesso di soggiorno, anche se tu vieni per motivo di lavoro, hai ricevuto per esempio l'invito dal datore di lavoro, il datore di lavoro deve fare la dichiarazione di ospitalità. Vedi, la dichiarazione di ospitalità non è soltanto per la questura, anche per venire dal tuo paese, per venire qua, l'ambasciata dell'Italia dal tuo paese di origine ha bisogno della dichiarazione di ospitalità. Vedi? Allora, quando uno straniero vuole rinnovare il suo permesso di soggiorno, può presentarsi in questura con la dichiarazione di ospitalità. Ma come si deve, bisogna sapere anche come si deve fare questa dichiarazione di ospitalità per dare il valore a questa dichiarazione di ospitalità. Non si deve fare soltanto così, no. Ci sono anche delle modalità come fare questa dichiarazione di ospitalità. Il modello, se volete trovare il modello, c'è anche nel sito della Polizia di Stato. C'è lì un modello
quello che riguarda la dichiarazione di ospitalità. Questo modello qua che abbiamo portato qua, metterò il link sotto. Allora, questa dichiarazione di ospitalità, allora, la persona deve indicare i suoi nomi, il nome della dichiarante, colui che dichiara che no, io sottoscritto per esempio Giulio, sto ospitando il cittadino Mamadou a casa mia, si può determinare anche il tempo, per quanto tempo sarà ospitato a casa mia. Allora deve allegare i miei documenti di riconoscimento, anche il documento di riconoscimento della persona in cui io voglio ospitare. Allora, quando si porta così, anche se io affitto la casa, deve allegare anche il contratto di affitto. Vedi, cari ragazzi, per dare valore alla mia dichiarazione di ospitalità, devo andare a fare questa dichiarazione di ospitalità al comune o dal commissariato, o posso andare a fare anche dalla polizia locale, e così loro mettono il loro timbro per dire che no, a partire di questa data che io sto aspettando un mio amico a casa mia. E così l'amico, per rinnovare il suo permesso di soggiorno, va in questura, al posto della dichiarazione di residenza può mostrare la dichiarazione di ospitalità. Ma qua abbiamo un po' le difficoltà, perché alcune questure d'Italia, quando i ragazzi si presentano con la dichiarazione di ospitalità, dicono che no, questa dichiarazione di ospitalità non va bene, come il tuo permesso di soggiorno è elettronico, non va bene la dichiarazione di ospitalità, deve portarti il certificato di residenza. Allora, per questo tanti ragazzi trovano delle difficoltà per rinnovare i loro permessi di soggiorno, ma questa dichiarazione di ospitalità è la legge che consente ai cittadini di presentarsi negli uffici della questura o negli altri uffici con la dichiarazione di ospitalità per giustificare il tuo domicilio dove sei alloggiato. Per questo stiamo chiedendo anche alle questure d'Italia di non complicare la vita degli immigrati. Un immigrato che si presenta con la dichiarazione di ospitalità, una dichiarazione fatta al comune in presenza dell'ufficiale dello stato civile del comune, significa che quella dichiarazione di ospitalità è valida. Una dichiarazione di ospitalità fatta dal commissariato, quella dichiarazione di ospitalità è valida. Una dichiarazione di ospitalità fatta dalla polizia locale, dai vigili urbani, quella dichiarazione di ospitalità è valida. Quello che si può dubitare una dichiarazione di ospitalità che l'individuo, la persona fa a casa sua, direttamente va nell'ufficio della questura, quella lì si può un po' dubitare, ma la legge che consente di fare queste cose, una dichiarazione sostitutiva dell'ospitalità. Cari amici di Giulio, delle questure d'Italia, fate le dichiarazioni di ospitalità se non avete la residenza, e così andate a rinnovare i vostri documenti di soggiorno tranquillamente nelle vostre questure. Amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo, arrivederci.